Sull'angolo di Pirlo stacca milanese e rarità, Ronaldo segna comodo comodo di testa e l'uno azzurro. Palo e ventola anticipato ancora una volta da Fontolano, poi entra Zanetti per Gilberto, Scimic comodo comodo al... Non è finita assolutamente qui, ancora Zanetti cambia marcia all'incontro e finalmente anche il gol di Venn...